Figlia mia, conosco il sorriso del tempo e dell'acqua di mare, il segreto che dà vita alla vita. Figlia mia, è passato un istante. Dentro questo momento, ascolta, ascolta il respiro, il respiro del mondo. Figlia mia, la tua mano è dentro la mia, questo stringerle insieme, che speranza nel futuro che viene. Io ti seguirò, dentro ai tunnel più neri e profondi che tu incontrerai, dietro al cime sperate che mai scalerai. E per ogni bestemmia che tu, senza sapere, ma dirai. Guarda, hai occhi nel cuore, si riesce a vedere. C'è un cielo, sopra il cielo, che ci osserva con amore. E ci lascia sbagliare. E aspetta. Aspetta in silenzio. Che impariamo... Che impariamo... Che impariamo ad amare.